Buon pomeriggio e benvenuti allo stadio Andrea Passagli di Grassina per assistere alla partita tra CF Florenzia e Virtus Chianciano. Grande Giada, bravissima! Brava Giada! Bravissima! Grande Fli! Grande Fli! Brava Linta, brava Linta! Brava Linta, brava Linta! Dai ragazzi, veloci, forza, scende! Ti dico più nulla più, te lo dico brava! Va bene, va bene Cine, va bene! Brava! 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 hexade3 Brava! bravo!! bravo! bravo! Grazie! Grazie! Grazie!